Prima di tutto vorrei ringraziare Enzo e l'equipe del progetto Secondo Annuncio per l'invito e soprattutto per la fiducia, perché non si invita un straniero a casa propria senza una grande apertura all'altro ed una profonda fiducia. Non si può aprire la porta all'altro senza fiducia. Voglio anche ringraziare ciascuno di voi per la vostra apertura, accoglienza, fraternità e semplicità. L'ha già detto, quando Enzo mi ha invitato a venire, era quasi un invito a venire a fare vacanze in Puglia. Non c'era una relazione da preparare prima, neanche grande lavoro da fare, ma soltanto di guardare gli occhi aperti, di osservare e di ascoltare. Le cose mi sembrano facili. Nella sua mail del 10 novembre 2014 presentava così il mio impegno e leggo il suo mail. La settimana ti coinvolgerebbe nei giorni di lunedì e martedì, 2 giorni. Ascolto delle esperienze e nei giorni di sabato ascolto dei risultati dei laboratori e tuo intervento. Per il resto potresti riposarti, portare avanti i tuoi lavori e partecipare nella misura che ritieni opportuna. Inutile dirti che la regione Puglia è splendida, con il link, e che il mare è favoloso, e la piscina, e l'albergo, eccetera. Siamo in periodo estivo e può essere per te anche un'occasione di riposo. Allora, se Enzo invitavi a venire a riposarsi, meglio di pensare allora mi ha detto facile ascoltare lunedì e martedì e intervenire sabato. In mezzo niente da fare. La parola magica era riposo. Martedì uno di voi mi ha detto: non capisco il tuo ruolo qui, tra noi. Ho risposto spontaneamente: neanche io. Cerco solo di capire sempre di più che cosa vuol dire abitare questa esperienza con voi e alla fine di rischiare una parola. Tutta la settimana ho provato di imparare a leggere, non leggere uno testo, ma di leggere con la grammatica della fede, la vita e l'esperienza. Di Santa Cesarea Terme non ricorderò anzitutto il cibo, il vino, perché Antonio mi ha parlato del cibo, del vino, eccetera. Ma lui non è un cristiano. Non mi ricorderò anzitutto il cibo, il vino, il mare e il sole. Ricorderò
volti, parole, gesti, persone. Perché non sono venuto qui come un turista, ma per vivere con voi un'esperienza, per imparare, per incontrare, per pregare, per dialogare, per riflettere, eccetera. In altre parole, per camminare con voi, ma soprattutto per ascoltare prima di parlare, per apprendere a leggere con la mia fede l'esperienza. Ora devo dire qualcosa. Esprimerò i miei dubbi, nel senso che non c'è nuova conoscenza della realtà senza dubbio. Il dubbio è il modo o la maniera per una persona di interrogare il mondo e la sua stessa esistenza. Senza questo dubbio metodico, perché io parlo del dubbio metodico qui, non possiamo approfondire la realtà, andare più avanti nella conoscenza. Se non si dubbia anche delle proprie convinzioni, del proprio modo di vivere e di pensare, non si può progredire. Alla fine di questa settimana, dopo aver condiviso con voi questa esperienza, condividerò i miei dubbi sul secondo annuncio, sull'errare. Offrirò alcune riflessioni per andare più avanti, spero. Alla fine aggiungerò alcune parole sul cammino, sul percorso fatto. Il mio primo punto. Il secondo annuncio. Grazie. Enzo aspettava la parola di un ecclesiologo e cita ancora la referenza a questa mail. Ti chiediamo anche un tuo parere di ecclesiologo su quello che stiamo facendo. Quale chiesa del secondo annuncio stiamo mettendo in atto? Una domanda enorme. E c'era già una relazione lunedì su questo tema, la relazione di Don Ivo. Non voglio ripetere, perché non sono venuto qui per ripetere, e non voglio contraddire Ivo, perché non è bello da parte di un straniero di contraddire chi lo ospita. Allora, devo fare qualcosa altro. Ho voluto seguire piuttosto il metodo della settimana. Partire dall'esperienza vissuta, osservata, raccontata, ascoltata, analizzata e integrarla nella mia vita e biografia, ascoltare anche la parola di Dio, pregare e riflettere su questa esperienza vissuta. Parlerò della Chiesa o della parrocchia del secondo annuncio, non a partire dalla relazione di Don Ivo, ma dei racconti, particolarmente dei racconti di martedì mattina, alla ricerca del lavoro perduto e i viaggi della speranza, per limitarmi. Se no, alle 8 siamo ancora qui. Ma questo vale anche
per le due esperienze di lunedì pomeriggio, il Cammino delle Dolomiti, frutto del Sinodo diocesano di Belluno, e il Vangelo dietro le sbarre dell'ACI di Napoli. Riflettendo sulla Chiesa del secondo annuncio, spesso la nostra questione di partenza è come divenire una Chiesa del secondo annuncio e che cosa cambiare nella nostra pratica. Non voglio fare una teoria sul tema divenire una Chiesa del secondo annuncio, perché fare teoria su questo tema non mi sembra la via migliore per comprendere qualcosa. La questione più importante non è di sapere come fare il passaggio da una parrocchia o chiesa ordinaria, per dire così, a una parrocchia chiesa del secondo annuncio, o di sapere quale strategia seguire per realizzare questo passaggio, quali sono le tappe, il modo di fare. La cosa più importante non è stabilire un piano triennale o quinquennale per compiere questo passaggio. Preferisco contemplare la Chiesa che nasce e che emerge dal secondo annuncio. Guardare con la mia fede questa Chiesa che è già e che fatichiamo a riconoscere e a vedere. Non è la Chiesa del futuro, ma la Chiesa che nasce sotto i nostri occhi. Ascoltando i racconti, mi è venuto in mente un altro racconto. E come Suor Grazia, leggo con voi i racconti di oggi e i racconti del passato contenuti nella Bibbia. Ho messo un titolo a questo brano degli Atti degli Apostoli, un incontro improbabile, è l'incontro tra Pietro e Cornelio a Cesare, non Cesare a Terme. Possiamo andare quasi alla fine del racconto, perché comincio qui, il versetto 16 del capitolo 12. Ascoltare questa pagina degli Atti Apostoli è la nostra storia. Ho scelto il racconto di Pietro che osa entrare nella chiesa di Cornelio. Conoscete questo racconto? Era per Pietro una decisione molto difficile da fare. Non era sicuro se dovesse andare e sapeva molto bene che quella scelta gli sarebbe stata rifacciata severamente. Comincio qui, il versetto 16. Pietro dice, alla fine, contemplando l'azione dello Spirito Santo tra i pagani, mi ricordai, è il verbo importante, mi ricordai allora di quella parola del Signore che diceva: Giovanni battezzo con acqua, voi invece sarete battezzati in Spirito Santo. Questa parola Pietro l'aveva già sentita, la sapeva.
ma non l'aveva ancora, prima questo giorno, non l'aveva ancora capita, non era stato toccato da quella parola. Fino a quel giorno. Per lui era una parola banale. In quel momento, questa parola acquista per lui un significato nuovo. Quel giorno, questa parola gli è stata annunciata per la seconda volta, con forza. È stato per lui il secondo annuncio. L'aveva già sentita, la conosceva, la sapeva, ma in quel momento diventa per lui una parola decisiva. Questa parola, a partire da quel momento, è diventata parola di Dio per lui. La Chiesa del secondo annuncio nasce in quel momento con l'allargarsi della Chiesa ai pagani. La comunità di Lampedusa aveva già sentito la parola amatevi gli uni gli altri come io ho amato voi, probabilmente molte volte. La comunità aveva già sentito il discorso di Matteo sul giudizio finale. Faceva parte della loro eredità. Questa parola non è nuova. La gente di Lampedusa e Linosa aveva già sentito questa pagina della lettera ai Romani. Noi che siamo i forti abbiamo il dovere di sopportare l'infermità dei deboli, senza compiacere noi stessi. Ma dal 2000 fino ad oggi l'ha sentita come se questa parola fosse nuova, come se questa parola fosse proclamata per la prima volta e desse senso alla loro situazione e realtà. Come Pietro, di queste parole si sono ricordati. Era il secondo annuncio. È stato per loro un nuovo annuncio di queste parole. Come Pietro che si è ricordato di una parola di Gesù, la comunità di Lampedusa e Linosa legano insieme la situazione nuova nella quale sono immerse e la parola già sentita. E per la prima volta la capiscono in profondità fino a comprendersi come porta di speranza. Nel racconto di Alfonso Cacciatore e di Don Stefano avete notato il va-et-vient costante tra la nuova sfida, l'esperienza e i racconti della Bibbia. Antico Testamento, Nuovo Testamento e il Terzo Testamento. È esattamente la stessa cosa che avviene negli Atti degli Apostoli. Per comprendersi nella situazione nuova, inedita che la Chiesa deve affrontare, essa ha come risorse la preghiera e i racconti dell'Antico e del Nuovo Testamento. Troviamo lo stesso incrocio, lo stesso intreccio tra la parola di Dio e l'esperienza
negli altri racconti o esperienze. Concludo questo primo punto. La Chiesa o la parrocchia del secondo annuncio non è una Chiesa o parrocchia che decide di fare un nuovo tipo di catechesi. No. È una Chiesa o una parrocchia che di fronte a una nuova situazione fa con il consiglio pastorale e la Caritas di Andria, come il Vescovo e il Sinodo di Belluno, o come i Laici di Napoli, affronta una nuova sfida che rispondono alla situazione nuova perché hanno sentito di nuovo in questa nuova realtà la parola di Dio. E una Chiesa nasce di questo secondo annuncio della parola di Dio in questa nuova situazione. Nel racconto degli Atti degli Apostoli, all'inizio, nel racconto degli Atti degli Apostoli, gli elementi sono questi. Una novità si presenta. Per Pietro era una novità. Ho messo commenti. Ci sono due protagonisti, Cornelio e Pietro. E c'è una novità, una sfida. È il primo elemento. Il secondo, la resistenza a questa novità. La resistenza, Pietro diceva, no signore, non posso mangiare questo, no. La resistenza è la nostra. Di non voler cambiare, di non voler incontrare o entrare in dialogo con questa novità. Terza, la tentazione di evitare questa novità. Ma Dio lavora sempre di più, un'insistenza. Da 3 volte Pietro ha avuto questa visione, l'insistenza di Dio, espressa dall'azione dello Spirito Santo mediante la preghiera, perché in giallo c'è a pregare, eccetera. La preghiera, la meditazione sul senso di questa novità e i mediatori concreti, i messaggeri. Sono 3 uomini che sono venuti. 3 uomini. E alla fine la decisione di affrontare questa novità, non di evitarla, rischiando l'incontro con l'altro ed accogliendo il dono dello Spirito Santo. Perché lo Spirito Santo è dappertutto in questo testo. Senza lo Spirito Santo, Pietro non poteva ricordarsi questa parola di Gesù. Leggiamo
nel Vangelo di Giovanni, capitolo 16, molte cose ho ancora da dirvi, ma per il momento non siete capaci di portarne il peso. Quando però verrà lo Spirito di verità, egli vi guiderà alla verità tutta intera. Pietro ha fatto l'esperienza di essere guidato dallo Spirito Santo della verità tutta intera. Grazie allo Spirito Santo si è ricordato una parola di Gesù, di cui prima non era capace di portare il peso. È la stessa cosa per noi. Una nuova sfida si presenta alla Chiesa. Resistiamo, non vogliamo vederla. Dio insiste. E la risposta all'azione dello Spirito Santo è di rischiare o no di andare all'incontro con l'altro. E se facciamo, una nuova Chiesa nasce del secondo annuncio, perché comprendiamo a nuovo la parola che abbiamo sentita prima. È la stessa cosa oggi. Non ci sarà una Chiesa o una parrocchia del secondo annuncio se noi siamo incapaci di vivere questo processo e di ascoltare di nuovo la parola che abbiamo già sentito, ma che dobbiamo capire di nuovo nella nuova situazione del mondo e della Chiesa nel mondo. Il secondo annuncio non è un nuovo tipo di catechesi o un'altra maniera di fare catechesi. È la conversione della Chiesa stessa che si lascia plasmare dalla sua situazione nuova, dalle sfide di oggi, dall'ascolto della parola e dalla meditazione di queste due realtà. È la conversione della Chiesa che lascia che lo Spirito Santo la trasformi. Altrimenti, se la pensassimo solamente come una nuova forma di catechesi per gli adulti, sarebbe una novità che non cambia radicalmente la situazione. Sarebbe una riformetta per consolarci. La tentazione più forte è di continuare a pensare nei soliti termini. Ci sono di una parte gli adulti che hanno bisogno di catechesi e oggi questi adulti sono adulti del secondo annuncio, i destinari, e dall'altra parte la parrocchia o la Chiesa, il mittente, che offre un programma di catechesi il quale, per essere adattato agli adulti di oggi, deve essere una catechesi del secondo annuncio. Ma allora pensiamo negli soliti termini, la catechesi. Destinatori, mittente e programma. E cambiamo solamente il tipo di catechesi. Ma facciamo la stessa cosa, fondamentale. Un tale modo
continuiamo a pensare negli stessi termini. Parrocchia, programma, destinatari. Niente è veramente cambiato. È già un passo avanti offrire la catechesi secondo un'altra modalità, tenendo conto della condizione degli adulti di oggi, annunciando un Vangelo che onora la loro situazione e la loro ricerca. Però possiamo andare molto più avanti. È la Chiesa stessa, non solo gli adulti, è la Chiesa stessa che deve sentire il secondo annuncio del Vangelo. È la Chiesa stessa che deve ricordare di nuovo, una seconda volta, nella nuova situazione del mondo, il Vangelo del Regno. E nascere di nuovo da questo secondo annuncio. Se portiamo fino in fondo la domanda, quale Chiesa del secondo annuncio stiamo mettendo in atto? La risposta è la Chiesa che rinascerà e che sarà riformata. Questa Chiesa sarà, con Pietro, capace di incontrare gli adulti di oggi e di annunciare a loro per la prima volta o la seconda il Vangelo del Regno. È la Chiesa o parrocchia stessa che deve misurarsi con le nuove sfide, meditare, portare nella preghiera la situazione, incontrarla, lasciarsi condurre in un luogo nuovo, entrare in relazione con l'altro che è a Giaffa, abitare con lui, mangiare alla sua tavola e annunciargli il Vangelo. Questo è il percorso. Secondo punto, errare. Il mio secondo punto o dubbio è sul tema della settimana, errare. Parto ancora della mia esperienza. Quando era giovane, e meglio che io dico, molti anni fa, posso avere la mappa, ho avuto la possibilità di essere il parroco di una grande parrocchia nel nord del Quebec o nel Nunavik, che vuol dire la nostra terra. La mia parrocchia era da qui e la Hudson Bay. La mia parrocchia cominciava qui, a Kuujjuaq e tutta questa costa da Kuujjuaq a Evuivik e ci sono altri posti su questa isola, Sanikiluaq, Umiuyak, Inukjuaq, Povunituk, a Kulivik e Evuivik, Saluit, d'eccezione è Portunik, Kamgiksujuak, Kwaktak, Kamgiksuk, Opalut, Tasiuyak, Kujuak, Kamgiksu Alujuak. Basta. 14 posti. Ma la baie d'Hudson fa 1100 chilometri e non c'è strada tra i diversi punti. Non è una parrocchia normale in Quebec, no. Cioè, è unica.
Allora, ho avuto il privilegio di essere il parroco di questa parrocchia. È un territorio immenso dove vivono circa 7.000 Inuit, che è la forma plurale di Inuk, perché eschimesi è una parola un po' depreciativa. Grazie. E 1.100 bianchi, non orso bianchi, ma uomini. Poi sono stato parroco per più di 3 anni in un'altra parte di questa diocesi, sul Golfo di San Lorenzo, abbastanza qui. Tête à la Baleine, sì, abbastanza qui. Di una piccola parrocchia, 200 chilometri sulla costa. Dico quello per dire che là ho imparato qualcosa di importante per il nostro tema. È la differenza tra camminare e errare. Gli Inuit e gli Amerindi camminano molto, sono ancora un po' nomadi, girano sempre. Il territorio è grande e per esempio qui, dal mese fino alla fine di agosto, entrano all'interno del territorio per la trappa dei castori e per 2-3 mesi non sono sulla costa, ma d'estate sono sulla costa per il salmone e alla primavera vanno per seguire, per esempio, all'autunno per seguire i cervi, le caribù, per fare la caccia, eccetera. Ma girano sempre, sono nomadi, ma non sono erranti. Queste due parole sono diverse. Non sono erranti perché vivono sul loro territorio, sono a casa. La loro migrazione ha un senso. Come ha detto il professore Demetrio, e anche stamattina, ci sono diversi modi di muoversi e penso che non dobbiamo troppo in fretta equiparare, camminare, pellegrinare, cercare e errare. Dobbiamo fare la distinzione tra questi diversi modi di muoversi. C'è un muoversi in cui si sa dove si va. C'è un andare verso qualcuno o per un motivo. E c'è un andare senza telos. Da noi, canadesi o quebechesi, c'è un complaint. Non so un lamento che parla delle erranze. Questo lamento è stato composto in seguito alla rivolta dei patrioti. Come conoscete un po' la storia del Quebec, dopo la conquista, perché era la nuova Francia,
è venuta la conquista dall'Inghilterra e dopo la conquista da parte dell'Inghilterra la lingua francese e la religione cattolica, come in Irlanda, erano solamente tollerate. I diritti della popolazione conquistate non erano rispettati. Il governo nel quale la popolazione non era rappresentata era severo. Nel 1837 ci fu una rivolta, una ribellione, ma l'esercito britannico la represse. I patrioti allora furono banditi, privati della cittadinanza e della possibilità di vivere nella loro patria. Alcuni andranno negli Stati Uniti, altri in Francia, eccetera. Per loro la situazione era senza uscita, bloccata. Erano morti vivanti, erranti per il resto della loro vita. E il lamento, molto triste, si canta così. La traduzione italiana è là. Un Canadien errant, banni de son foyer, parcourait en pleurant des pays étrangers, parcourait en pleurant des pays étrangers. Un jour triste et pensif, pleurant au bord des flots, au courant fugitif, il adressa ces mots. Au courant fugitif, il adressa ces mots. Si tu vois mon pays malheureux, va dire à mes amis que je me souviens d'eux. Va dire à mes amis que je me souviens d'eux. E in seguito. Io qui non sono un canadese errante. Sono lontano del mio paese, ma non sono, cammino molto, ma non sono un errante, perché sono riconosciuto, accolto, ascolto, accettato e mi fate spazio. Non sono bandito spero, della mia patria. L'errante non è colui che cammina giorno dopo giorno, che lavora, che ogni mattina parta dalla sua casa per andare a lavorare, eccetera, che dà la sua vita per gli altri, che ama, che serve, ma colui che gira a vuoto, che vaga. Riprenderò qui alcune espressioni del professore Demetrio. L'errante è colui la cui vita non ha più senso, non ha più un fine, un orientamento, la cui esistenza è senza telos, senza finalità, senza direzione. Un errante
è colui che ha il senso dell'inutilità della sua vita. Manca di punti di riferimento. La prima giornata c'era l'immagine dei discepoli d'Emmaus. In questo racconto ci sono due cammini. Il primo, dopo la crocifissione, i due non avevano più ragioni di sperare, di andare avanti. Non avevano più speranza. Questo camminare è diverso del camminare verso Gerusalemme dopo l'incontro con il Signore risorto. Questo secondo cammino aveva un telos, un senso. Possiamo camminare verso o per, e allora non è errare, è andare avanti. L'errante è colui che in un momento della sua vita perde terreno, inciampa, sperimenta una mancanza di equilibrio e non può ritrovare la sua stabilità. Non capisce più il senso della sua vita, non riesce più a sapere perché ogni giorno va a lavorare, quale senso ha l'essere sposato, all'essere madre, padre, eccetera. Vive nella nebbia, e se non sapete che cosa vuol dire vivere nella nebbia, dovete andare a Bergamo in novembre, dicembre, gennaio, forse marzo. Sono andato per 3 giorni e non ho visto la città. La cerco ancora. Dove sono? L'errante è isolato, disorientato. Non c'è più, a differenza del camminare, un andare verso, un camminare per un motivo. Non riesce più a costruire il racconto della sua vita, perché non ha più un progetto che unifica tutto ciò che fa. Non può integrare in unità le sue esperienze. È paralizzato e non può più decidere perché non c'è più un progetto d'insieme. Per emergere dall'erranza deve ricostruire il senso della sua vita, darsi un'immagine coerente della sua esistenza. Allora l'errante può riprendere il cammino, riemergere, salire dall'incertezza e dal vuoto della nebbia, riscoprire il senso della sua vita. Ritrova allora il suo spazio nella sua famiglia, comunità, gruppo e chiesa. Ricopre una terra, una casa. Non è più un straniero. Ha allora una terra propria. È come colui di cui parla il libro del Deuteronomio. Il mio padre era in qualunque momento della nostra vita noi possiamo essere destabilizzati, perdere terreno e divenire erranti, perché il senso che davamo alla nostra vita ci è stato tolto.
si sprofonda allora nell'erranza che ha tante forme. Mi sembra importante distinguere l'erranza del cammino ordinario. A mio parere, il cercare e l'errare sono due realtà distinte e dobbiamo approfondire questa distinzione. Il mio terzo punto è più breve, il metodo. Partendo di qui, domenica pomeriggio o lunedì mattina, e tornando a casa, che cosa portiamo nei nostri bagagli? La mia distinzione tra errare e cercare? Probabilmente che no. Allora, che cosa più importante? Che cosa dobbiamo ricordare di questa settimana? Certo, i contenuti sono stati ricchi e anche l'esperienza, ancora di più. Forse la cosa più importante è il metodo. Il metodo che è partire dalle pratiche, partire dall'esperienza, partire dalla nostra vita. E come diceva Skilbeck, fare un'esperienza con le nostre esperienze. E come farlo? Partire di ciò che ci succede, dall'incontro con chiunque viene con gioia e speranza o con tristezza e angoscia, errando o camminando. È il punto di partenza. 2. Da soli o in famiglia, con un gruppo di catechesi audaci, con amici, in parrocchia o a casa, mettere in racconto questa esperienza, raccontarla, fare un racconto. È il secondo momento. Terzo, ascoltare 1, 2, 3 volte, ascoltare questo racconto e integrarlo, facendo diventare esperienza propria. Quarto, riflettere su questa esperienza nella preghiera. Quinto, confrontare questo racconto con un altro racconto dell'Antico o del Nuovo Testamento. In altre parole, cercare un senso. Il metodo consiste in un riappropriarsi delle cose che ci succedono. E se facciamo così, il Vangelo ci sarà annunciato per una seconda o terza volta. Vivremo allora il secondo annuncio e saremo allora una chiesa del secondo annuncio. Questo è ciò che abbiamo vissuto insieme questa settimana. Abbiamo acquisito l'habitus di riflettere secondo questo modo. Domani o dopodomani partiamo con questo dono, chiamati a metterle in pratica. Grazie.